Qui Parlamento. Benvenuti su Radio Libertà, qui con noi a Qui Parlamento l'onorevole Davide Bergamini. Benvenuto. Buonasera a voi a tutti. Allora, parliamo dei lavori in generale della Commissione Agricoltura. Quali sono i temi caldi che si stanno affrontando in queste settimane e che cosa sta facendo la Lega? Il tema più caldo di queste settimane è sicuramente quello che è la proposta dell'Unione Europea della riforma della PAC, che riguarda un po' tutto il mondo agricolo. Poi abbiamo altri provvedimenti che stiamo portando avanti, come quello sul settore vitivinicolo, però diciamo quello della PAC è sicuramente uno dei temi più caldi del momento, perché va veramente a creare un grande danno, a nostro parere, in questo momento all'agricoltura, che è un settore che si trova già fortemente in crisi dovuto a diversi fattori, che sono innanzitutto scelte prese in precedenza da parte dell'Europa, che ha penalizzato fortemente le nostre imprese, e anche a causa di cambiamenti climatici in corso che sicuramente hanno danneggiato e hanno limitato molte produzioni. Quindi andare a vedere oggi una riforma della PAC da parte dell'Europa è sicuramente destabilizzante per tutto il settore, e noi come Lega abbiamo detto fin da subito no, sia attraverso i nostri parlamentari europei, ma anche attraverso quello che è la Commissione Agricoltura e i parlamentari italiani. E come Dipartimento Lega proprio dell'agricoltura siamo proprio usciti anche in questi giorni portando in tutti i consigli comunali, in tutti i consigli regionali, quelli che sono degli ordini del giorno, dove chiediamo appunto di impegnare regioni e comuni a dire no a questa riforma, perché è una riforma che andrebbe ulteriormente a penalizzare il settore agricolo, un settore che invece ha bisogno di essere rivalutato, di essere riconfermato e soprattutto di essere supportato in un momento che è già difficile per se stesso, perché proprio soffre di quello che poi è una concorrenza reale, ma soprattutto anche di provvedimenti sbagliati presi dall'Europa in precedenza, come dicevo all'inizio. Ecco, quali sono in particolare quei provvedimenti che danneggiano direttamente i nostri agricoltori? Ci puoi fare qualche esempio? Sì, è molto facile, perché diciamo in questi anni abbiamo assistito a una serie di regole, di paletti, di balzelli burocratici imposti dall'Europa alle nostre imprese, che hanno spesso limitato quelle che erano le produzioni. Io prendo per esempio la limitazione dell'uso delle molecole all'interno dei fitofarmaci, dove i nostri agricoltori sono sempre stati visti un po' come i nemici dell'ambiente. Invece io dico sempre che sono coloro che permettono anche di preservare gli ambienti, soprattutto nelle aree interne, nelle piccole aree dove viviamo, perché l'agricoltore mantiene vive queste aree e le cura. L'Europa li ha sempre trattati come nemici dell'ambiente, imponendo delle regole molto severe che spesso, attraverso la limitazione di prodotti fitofarmaci che non sono dannosi per la salute, perché è stato provato in modo scientifico che questi prodotti non lasciano una traccia su quello che poi è il prodotto dell'agricoltura, hanno provocato una limitazione delle produzioni. Questo cosa fa? Fa in modo che i nostri agricoltori non riescano più a portare a termine la raccolta di determinate colture, quindi crea un danno sia economico, e dall'altra parte però per assurdo l'Europa, con gli stessi divieti, gli stessi paletti che impone ai nostri agricoltori durante la produzione, poi non li impone ai prodotti di derivazione straniera, dove spesso poi arrivano sulle nostre tavole prodotti agricoli che sono coltivati senza nessuna regola, senza nessuna limitazione, e fanno concorrenza alle nostre aziende. Quindi abbiamo sia il danno economico, perché l'agricoltore non produce più, e mettiamo anche a repentaglio quello che è la sicurezza alimentare dei prodotti che arrivano sulle nostre tavole, che quando sono prodotti nazionali abbiamo una massima garanzia di tutta una filiera agricola che comunque si comporta in un certo modo e in modo professionale. Quando arrivano prodotti dall'estero, abbiamo prodotti che vengono coltivati con molecole vietate da noi da tantissimi anni, e la cosa assurda è che l'Europa su questo non impone nessun controllo, non impone nessuna verifica, e quindi abbiamo un doppio danno. Quindi riteniamo che sia assolutamente assurdo che ci sia questo tipo di atteggiamento nei confronti delle nostre aziende agricole nazionali, e poi quando arriva un prodotto dal Sud America o dall'Asia non sia questo tipo di controllo. È una roba folle che sta spiegando le aziende agricole, sta ovviamente limitando quello che sono
le coltivazioni agricole nazionali, che sono delle vere e proprie eccellenze che tutto il mondo ci invidia, e soprattutto si sta mettendo a rischio tutta un'intera filiera, perché non dimentichiamoci che senza l'agricoltura italiana non esistono le grandi aziende di trasformazione, che sono delle eccellenze che esportano prodotti di tutto il mondo, non esisterebbero magari certi grandi chef che coltivano prodotti che sono specialità italiane che il mondo ci riconosce come vere e proprie eccellenze, ma soprattutto a fronte di questo si va a mettere a repentaglio anche tutto quello che è la filiera del mondo del lavoro, perché se non c'è l'agricoltore che produce, che raccoglie, io penso ad esempio al mondo dell'ortofrutticolo, che impiega tantissima manodopera, se questo mondo viene a mancare si crea proprio anche un problema a livello sociale ed economico, perché mette a repentaglio tanti posti di lavoro. Ecco, prima tu parlavi di un ordine del giorno che è stato presentato dalla Lega nei vari consigli comunali dove siamo presenti. Come sta andando questa iniziativa e soprattutto quali sono le proposte alternative della Lega a questa folle riforma sulla PAC? Questo ordine del giorno sta andando molto bene, perché è stato preso con positività da molti nostri consiglieri comunali, dai consigli regionali, e viene presentato praticamente all'interno di tutti i consigli, chiedendo appunto di intraprendere questa iniziativa urgente proprio a difesa del mondo agricolo, per superare questo taglio di fondi PAC che la riforma europea vorrebbe portare avanti. Si parla di un taglio del 20%, ma soprattutto andare a creare un fondo unico che non andrebbe più a riconoscere in modo idoneo quello che sono i fondi dedicati al mondo agricolo, che fino ad oggi hanno garantito qualità e hanno garantito anche di poter portare avanti un'agricoltura sana. Quindi noi chiediamo appunto a tutti di impegnarsi, chiediamo di impegnare i consigli regionali e i consigli comunali per esprimere proprio contrarietà nei confronti di questa riforma PAC proposta dalla Commissione europea, sollecitare veramente il governo, ma il governo, diciamo, anche attraverso i nostri parlamentari è già sollecitato affinché si possa difendere questa a forza quelli che sono i contributi PAC delle nostre aziende, e a promuovere appunto quello che è una visione diversa della PAC, che possa valorizzare la nostra agricoltura, garantire quelli che sono i fondi che vanno a difendere le nostre aziende per poter permettere appunto ai nostri imprenditori agricoli di poter continuare a produrre qualità, ad essere competitivi contro le altre produzioni straniere, e a mantenere intatta quella che è quella competitività di tutta la nostra filiera agroalimentare, che ovviamente sta portando avanti qualità, e richiedere ovviamente anche una reciprocità da parte di altri paesi, perché come dicevo prima non possiamo avere regole a senso unico che penalizzano il prodotto nazionale e allo stesso tempo permettono a chiunque di poter fare ciò che vogliono. Questo è un ODG che è stato, a mio parere, apprezzato anche da tutte le associazioni agricole, perché abbiamo visto che le maggiori associazioni in questi giorni sono venute tutte in questa direzione, hanno apprezzato dove abbiamo presentato gli ODG. Le associazioni agricole maggiori stanno ovviamente ragionando nello stesso modo, perché crediamo che quello che noi abbiamo iniziato sia un percorso assolutamente giusto, una battaglia giusta proprio per poter permettere un'agricoltura futura che possa continuare a fare quello che ha fatto fino ad oggi, quindi a mantenere le aree interne del paese, a produrre qualità, a garantire sicurezza alimentare sulle nostre tavole, e non essere ovviamente preda di qualche gruppo multinazionale straniera che vorrebbe invece probabilmente vedere sparire molte produzioni italiane che sono delle vere e proprie eccellenze, che ovviamente a qualcuno danno fastidio. Bene, allora grazie ancora a Davide Bergamini per il suo intervento e per il suo lavoro che sta portando avanti. Spero di ascoltarti qua su Radio Libertà presto con nuovi aggiornamenti. Grazie mille, grazie a voi, gentilissimi, a presto. Grazie, buon proseguimento